Ah così ti si vede sotto il vestito Ma cosa state dicendo? Che c'avete i permessi voi? Dove sei Lucky? Puttate Guardami il culo Ostia Eh voi ve lo siete perso Stai registrando? Questo canale non è vero Togliatemi tutto ma non la figa Soldi era untato Cazzo dietro dietro ha preso di mira E' una stronza di merda Vorrei agganciarla ma non lo vedo Vorrei agguantarla Vorrei agguantarla Signora c'è un uomo per lei Signora c'è un uomo per lei Uffi un altro cliente Ok c'ho poca vita No non li sparate Stavolta non sono stato io Non è mio L'aggancio L'agguanto L'agguanto Non ce l'ho fatta Dai dai Contestate Contestate La merda è andata Raga help healer Ehi Siamo a curarti Playoff di game è mia Ma come? Che schifo che fai Guarda lì con healer Aspetta ma è dove mi ha fregato la kill Ma che schifo Ma che schifo Ah ma i tuoi genitori cosa ti hanno detto quando sei nato Che bel pezzo di merda Cazzo lo sai Devo prendere quali due Ha che sono in contro Lo sapevo Devo prendere in buoni Raga io intanto C'ho quella figona di tracer Anche io Quindi Cioè ma Posso clonare una tracer E sposarla no Voglio la ragazza così No no a me va bene tracer Ora se vorrà servire Potrebbe avere anche Svolti positivi Porta lei le buste della spesa sopra Vero Vabbè ma anche D.I.Va Se le porta col coso Ma D.I.Va è minuto e piccolino Vabbè ma se lo porta col robottone E me il robottone mica se lo porta a casa Come lo metti in macchina No vabbè se deve fare davvero sto discorso Cioè no L'arma più potente di un goletto È la sbosa Ma cosa sta dicendo Ma perché Anche io Posso Sbolare Imbultante Sbolo La mail è low La mail La mail La mail La mail Oh ma che figata In argiletto C'è nessuno Ah zio porcone ho la ulti Zio porcone Ah boscaiolo No C'hanno faciuto No C'hanno faciuto è bellissimo Bello Bellissimo Bello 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 Grazie.